No, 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 EdoGamer sta entrando, no, buttalo fuori, come si fa, dimmi come si fa, non lo so, in qualche modo butti fuori perché metto il microfono in cazzo Golf, bene ragazzi oggi andremo con il golf, con Omega, e Spectre Vabbè tanto io prendo un Spiroso, bello sexy, che cazzo, oddio che cazzo, è lentissimo sto coso, questo è il bello, è il parkour con il golf, no però il suo non è lento, vedi la mafia, è stunnato sto coso, ti piace il zaldo, il zaldo è bello, adesso citto con sto robo, guarda che mi ha cofotto un altro po', oddio, oddio, che cura, riga ma non prende velocità sta merdo, si che prende velocità, oh oh Piano, piano, oh daio, ma che cazzò è questo lì che drifta? Iniziamo Ah è caduto, god reached, vabbè lo buonan te ne mette, me ne mette, me ne mette, se venilo, oh god oh, oddio, vabbè se non mandate il piano, tipo vesturnate giù, ve lo tico O fa che effẩnio in culo, oh mega Non frena sto coso Oh no, EdoGamer, no, EdoGamer, se viene a qui vicino lì Si può scendere?, si può scendere? Mcch'è io gli faccio socio allenare al golf Ma che ha fatto? Oh, mi hanno dato una spinta Grazie, tu dimmi la tua spinta Ma che ha fatto? Eh, non doveva vivere, cioè non doveva proprio nascere È nato per rompere i coglioni a me Minchia, però il paculco Sta cosa da golf, se lo potevano risparmiare Madonna, non gira sta troia Ma se tipo esplodono i cosi Mi sa che tu sei costretto a buttare fuori uno E' fotta, se non ho capito male Eh sì Sì, sono butti fuori Io sono più avanti di tutti Ma non è giusto Ma chi ha ordinato Non sale! No, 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 no Ma da regà, mi state a sforrare Ma voi siete infami però che ci mettete Non sale Cosino davanti per non far passare Chi mi spinge? Vale Ma Cristo Ma chi è quel figlio di puttana che ha lasciato il coso da golf in mezzo alla rampa? Ma dai, l'ho appena detto Grazie a me Che cazzo mi spingi? Spingi? Ma chi è quello con il tuo monster? Così? Orcotte! Orcotte! Il cazzo l'ha preso? Ma che cos'è? Un canarino incitito? Ciao monster Dan Non è impossibile, non sale, è troppo ripido Ma è, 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 ma è un tappio drift, attenzione Le armi stanno lì sopra quindi bella raga si arriva là ma si arriva subito e no e stanno lì sopra Arriva e me così volevo fare la furbata di andare a piedi ma mi sa che non serve che c'è mosso e tratto Ma se ne accorto quell'altro wake up Ai è rubato Ho chiamato i mercenari Ma io sono rimasto senza Oddio hanno tirato Mi sa che stanno altri veicoli dietro c'è non voglio dire però Chiamai mercenari prova che si è realizzato così mercenari Chiamati l'atomica Aspetta mi sa lì Oh sta una moto là Eccomi eccomi Veloce Andiamo Spero mi hai fatto salire Andiamo a comandare Sali Veloce Ma che cazzo mi tiri giù Ma dove le avete prese le macchine o Vieni qui vieni qui Hello from the other side Oh Ma che cazzo Aia No stronzo No sono sceso Vieni qua No no è la mia strolla di merda In culo io In culo io In culo io Nooo Mi chiesto Flavio Pure questo qui un altro Con il primo Oddio ragazzi Mi sono incastato Oh edo gamer Edro gamer Una gianna donna che ti ho messo al mondo Quando una vacca e vacca Eh quando una vacca e vacca Non ci sono dovuto dire Beh uno ha uscito la zentor Ragazzi ma dai ma davvero come cazzo farlo No è la t20 che cazzo Oh io li segnalo tutti Basta Sempre la stia Così Conciuto la moto Ah Cazzo Sto fatto un po' male No è un cadavere quello Non è una moto Ha rammesso Ma hai capito? Ho capito i cadavri? E penso che era una moto accobbacciata per terra Ha rotto il cazzo sto Flavia Ha rotto davvero i coglioni Ha rotto madonna Ho chiesto mogolo sulla vostra Speriamo che cade raga secondo me dietro sta qualche parte nascosto da non preso le macchine non è possibile come cazzo fai da prendere un attimo guarda tu che genota perché agite vieni qui a rompermi con che troiaio era attività singola date tutti affanculo edo gamer ha vinto edo gamer vinto gamer ha vinto madonna ma perché perché si è messo lì a fare più più di tutti come bambini come prima no non mi piace bravo bravo ti faccio l'applauso complimenti ma non è messo lì a killare tutti a tirare su tutte le persone con l'auto grazie a cazzo che ho fatto più kill ma vaffanculo di me vado in free mod ciao